Piazza Vittoria si è vestita dei colori della primavera in occasione di Gorizia in fiore e Delizie di primavera, la fiera mercato dedicata al settore florivivaistico che dall'8 all'11 marzo animerà uno dei centri nevralgici della città con piante e fiori provenienti da tutta Italia. La manifestazione arriva a Gorizia per la quarta volta e vedrà la partecipazione di circa 20 espositori che proporranno piante grasse, primizie regionali, rose inglesi, alberi da frutta, cameli e molte altre novità, ma anche semi, terriccio, concimi e tutto l'occorrente per la semina e la cura delle piante che abbelliranno le terrazze e i giardini dei goriziani. La manifestazione, promossa da Assofiori Italia in coorganizzazione con il Comune di Gorizia, darà ampio spazio anche alle iniziative parallele che dalle 9 alle 20 di ogni giorno intratterranno i visitatori con dimostrazioni, incontri, consigli utili per la cura di piante e fiori e domenica 11 marzo dalle 10 alle 16 è previsto un laboratorio per bambini dai 6 ai 12 anni. Ovviamente il ringraziamento a voi per la vostra presenza, l'abbiamo fatto sul posto, anziché, peraltro avevamo già annunciato questo evento nella conferenza stampa di alcuni giorni fa, e ringraziamento ovviamente a Rovinelli, a Mr. Flash, naturalmente con Assiflora, che sono tutti associati. E quello che è una considerazione che facevo prima, nel settore tuo c'è tanta concorrenza, però quello che conta è la qualità, nel senso ci siamo trovati sempre bene, mai una volta che ci sia stato qualunque cosa men che corretto, e io credo che questo lo paghi. Ho già chiesto quello che voi che volevate chiedere, ma ci sarà ancora qualcos'altro che esporrà qui, l'ho già chiesto e mi ha detto di sì. Domani mattina aggiungerà un ulteriore espositore, peraltro anche perciò occuperà il resto della piazza. E quindi prima io ringrazio il Presidente Muzzina per la presenza, devo dire che la giornata ci ha aiutato, è strepitosa dopo tanto freddo, si può dire che non è stato benissimo per loro perché è vero, il freddo e il tempo aveva un po' condizionato l'evento, tanto che volevamo quasi quasi spostarlo o rimandarlo, ma invece giustamente l'abbiamo fatto. Ringrazio loro, ringrazio tutto, ringrazio gli espositori che arriveranno anche in aggiunta domani. E la terza edizione, abbiamo deciso quest'anno, decidiamo già in anticipo la data del prossimo e così poi organizzeremo anche tutta una serie di eventi collaterali. Ringrazio di nuovo Vincenzo Rovinelli e Muzzina e lascio loro la parola. Siamo tornati nella location originale e dopo l'esperimento dell'hanno fatto in corso, purtroppo fino all'altro giorno avete visto il tempo che c'era anche il nostro settore, devo sottolineare che ha avuto dei grossi problemi, congelate, tanti danni. Oggi giornata tra l'altro collegata, quasi fatta apposta con la festa della donna. Fatto apposta, chiaro. Abbiamo fatto apposta con la festa della donna e simbolo appunto questo fiore che continuerà per 3 giorni e mi auguro che Gorizia come sempre dia una partecipazione attiva e insomma comunque una bella passeggiata, soprattutto nel centro, quindi rivalutare anche il centro penso sia sempre importante, riportare la gente così all'aria aperta in questa bellissima giornata. Grazie. Io ringrazio come sempre l'energica e indistruttibile energica ci dà voglia di fare l'assessore Arianna Bellà, con la quale già abbiamo messo adesso le basi per il prossimo anno, anche perché avendo un anno davanti si costruisce, quindi si costruiscono attrazioni, coreografie particolari. Poi Alessandro è un vivaista, quindi lavoriamo insieme da molti anni e costruiamo insieme molte cose, proprio dedicate ai fiori. È importante per chi lavora, come diceva giustamente il sindaco, e poi vedo qui il nostro ex sindaco che mi fa piacere perché sono rimasto molto affezionato a lui nel corso degli anni, ormai ci conosciamo da quasi 20 anni. E devo dire che Gorizia merita molto, è una città bellissima e avere le date certe per noi è molto importante perché significa indirizzare prima, si dà già un programma a tutti i nostri associati e quindi possiamo costruire bene. Quest'anno causa il maltempo, come diceva prima Alessandro, il presidente dell'Assofiori, che ha veramente condizionato molto questo evento, perché sapete che ha gelato, ha distrutto gran parte dei raccolti, ha distrutto anche gran parte della mimosa, ha distrutto molte coltivazioni, il comparto è veramente, diciamo così, deve rialzarsi.
benvengano queste manifestazioni a cui noi diamo una mano, e nella speranza di dare molto di più il prossimo anno nella creazione di fontane, cascate e quant'altro, decidiamo quest'anno già, dato che il prossimo anno sarà eccezionale. Vabbè, quest'anno intanto speriamo che il tempo poi sia clemente. Grazie. Io la cosa meno faticosa innanzitutto un ringraziamento agli organizzatori, è la terza edizione di questa manifestazione, un ringraziamento perciò a Rovinelli, soprattutto alla società Flash che organizza questo, ma non soltanto questo, anche a Siflora, i rappresentanti comunque dei vivaisti che oggi sono qui presenti, e sono quelle iniziative queste che davvero ravvivano. E fosse un'iniziativa, abbiamo visto che ci sono una battuta che avevo fatto anche prima, è che quando ci sono i fiori, anche chi non ha intenzione di acquistare un fiore, comunque questa vivacità, questo contrasto cromatico induce proprio a fare una passeggiata, un po' come ad esempio in un giardino. Uno quando va in un giardino, grazie al cielo, fa la passeggiata senza intenzione di sradicare tutto ciò che vede intorno, perché c'è proprio il piacere di un'immersione nella natura. Questo è diversamente dai fiori recisi che tante volte possono suscitare anche tristezza perché sono condannati a sciupare nel volgere di poche ore o pochi giorni. Il passeggiare tra questo contrasto cromatico, tra tutti questi vasi, queste piante, è bello, c'è proprio la sensazione di un rapporto immediato, diretto con la natura, che non è soltanto una sensazione, per quanto l'ambiente sia naturale, perché abbiamo pietra, abbiamo case, abbiamo vie tutto intorno, è un rapporto davvero con la natura. E quando sostengo, perché così accade, che quando una persona dice io vengo, faccio una passeggiata solo per farla, in realtà certo fa la passeggiata ma poi acquista anche un vaso, perché portare a casa un vaso è portare a casa un pezzo di quello che i nostri nonni, bisnonni, trisnonni erano abituati ad avere. Una volta non si viveva nei palazzi, si viveva nelle case, perciò non le case, ma il fuori casa era l'orto, i fiori erano pieni di fiori, primi di natura. Oggi riusciamo a ritagliarci pezzettini di natura, perciò dei pezzettini di ciò che non c'è più così immediatamente fruibile grazie a questi fiori. Entrare io stesso a casa mia, io amo tantissimi fiori, mi piace entrare in una casa e vedere fiori colorati, vedere piante ed è bello, perciò certamente io sostengo sempre, cambiando ciò che va cambiato ovviamente, mutato mutandis, che i vasi sono un po' come gli animali, nel senso guai chi prende un animale sull'onda dell'emotività, magari della richiesta di un bambino, perché un animale va seguito, va curato, ma così sembrerà di no anche i fiori, i vasi. C'è chi è più fortunato, come si dice al pollice verde, perciò è più portato. Però la pianta è viva, non è può apparire un'ovvietà, per altri invece una cosa assurda. La pianta è davvero viva, ci sono tanti studi che sono stati fatti a proposito, e perciò il vedere una pianta che cresce ti dà soddisfazione, no? Rispetto a tante piante che magari sono mal tenute e che perciò patiscono subito dopo. Perciò il mio augurio, lunghissimo intervento, dopo questo lunghissimo intervento, è quello il mio auspicio che perciò tante persone possano venire qui a Gorizia a visitare questa mostra per il piacere di fare una passeggiata in questo parco. E poi, visto che ci siamo, se una persona ama i colori, ama la natura, ama i fiori, e in pochi minuti di macchina arriva al giardino Via Tori, che è stupendo, bellissimo, è un'immersione nella natura davvero è una cosa molto bella. E a questo punto, fatto 30, facciamo 31, facciamo anche una visita alla Villa Coronini, che è immersa in un parco stupendo, che peraltro in queste settimane è oggetto di riqualificazione, e approfittiamo ancora a visitare tante altre cose. Fra pochi giorni, ad esempio il 9 marzo, inaugureremo, cioè fra pochi giorni, oggi è l'8, domani il 9 marzo, alle 18 inaugureremo una bellissima mostra su Sissi, l'imperatrice, donna, la viaggiatrice Sissi, al Museo Santa Chiara. Perciò mi conto di vedervi tanti, numerosi, e di vedervi anche il prossimo anno, perché significa che naturalmente sarete rimasti soddisfatti dell'edizione di quest'anno.